Appuntamento con Cocco Bill Chiede una banda di cialtroni ed incapaci Con Cocco Bill dovrò vedermela io Il pacco sarà mio Siamo in ritardo per l'appuntamento Diamo una generata Susanna è in ambasce Corriamo a soccorrerla L'ho incastrato Il pacco finalmente è mio E lì quel vaso di fiori Dentro c'è una bomba che esploderà fra due minuti Ti piacciono i fiori? Oh grazie Rimane ben poco della anonima racket Cocco Bill mio eroe Meriti un bacio Un'altra volta i miei amici mi stanno aspettando Forse Cocco Bill non arriva più Ragazzi eccomi qua Eccolo Eccolo Una sorpresa per voi Arriva il fresco Il tanto Il buono Con fior di fragola L'emarancio L'emo fragola I freddi dal cuore morbido E ricordate Il nostro appuntamento E' sempre qui Con Eldorado Eldorado fa solo ottimi gelati Eccolo